buona apocalisse a tutti noi siamo i fairy tales da torino e facciamo un sacco di rumore questa canzone tratta dal nostro ultimo album intitolato 2022 e fa più o meno così eccola a voi su metal on your head la scomparsa di una stella che squaccia il buio tenso che flagra nell'immenso illuminando il cielo di una vasta lanna deserto desolante la stella più lucente che appaglia a gigante e travolge di luce il buio aburicante la ciega e sconvolge la vita latente la scomparsa di una stella che squaccia il buio tenso che flagra nell'immenso illuminando il cielo di una vasta lanna deserto desolante la stella più lucente che appaglia a gigante e travolge di luce il buio aburicante e travolge di luce il buio aburicante la ciega e sconvolge la vita latente la luce di una stella la luce di una stella la nasconde insieme la vita latente Ciao Ora si accende Ed è mai il colore Come in un tenero abbraccio Che nel verde si perde In un istante Che dilatta lo spazio In un nuovo universo Che le flagra di verde La luce di una stella Nasconde in sigla La luce di una stella Nasconde in sigla Nella fine imminente Che bomba Abbiamo ascoltato gli Escape Blade Con Mime Pieces E' stato l'ultimo album Evil Mime Pieces Pubblicato tre anni fa Ben che propone un meta Molto trasversale Ma con un'anima progressive Ricordo ancora qualche anno fa Quando la mia amica Begogna urminita Dalla Spagna Me li passò Mi piacciono molto E mi piacciono ancora Un gran abbraccio A los integrantes De esta banda Grazie a si amano Para compartir tu banda E me lo new head E dopo gli Escape Blade Abbiamo una new entry Fresca fresca dall'Italia Fairy Tales Con Supernova E' strata Nel nuovissimo album MMXX2 Praticamente 2022 Nella numerazione Dell'antico romano Impero Di che genere parliamo qua? Altra band Super trasversale C'è un po' di Melody Death Progressive E c'è anche qualche blast beat Che ho apprezzato Mi sento di sottolineare L'importanza Della sessione ritmica Sempre sul pezzo Nemmeno un passo indietro Un plauso va fatto sicuramente Anche alla ricercatezza Dei testi Mai banali Poiché in molti casi In italiano Non hanno potuto Rifugiarsi Nella lingua straniera Da sottolineare Anche la prova Canora di Marco Chiari Ione Che alterna Scream Growl Cantato Pulito In perfetto Stile 70's Con molta naturalizza Ho avuto anche L'occasione Di scambiare Più di un'opinione Con il loro cantante Che si è mostrato Da subito Appassionato E soprattutto Conoscitore Della scena metal In generale Ok Ora andiamo avanti Ci trasferiamo Negli Stati Uniti Spingiamo un po' Sul groove Dopo posti Metal Devastation Piorlo Sono il War clown Questo è Local Underground Come on Come on Ero Objection Che Direppe Di scambiare 6 Thotio Estado Grazie a tutti.